Piano adesso! Dobbiamo calarci molto lentamente, come se... Coraggio! Oscilliamo! 30 metri di scivolate e neanche una ciocca fuori posto! Adoro la mia nuova lacca! Potere Megapolli! Non è malmesso! Tornerà nuovo in men che non si dica! A meno che tu non l'intenda immediatamente, ci serve un altro mezzo? Sì! La riunione del comitato organizzatore comincia tra quattro minuti e non possiamo mancare per nessuna ragione! Potere Minipolli! Nemico a ore dodici! Ciao ciao, bello! Aaaaaaahhhhhh! Aaaaaahhhhhh! Aaaaaahhhhhh! Huh? Oh! Oh no, tutto quello che ho fatto è stato inutile Non riuscirò mai a vincere queste elezioni E se non diventerò sindaco non potrò fare una legge Che impone a Polly Pocket di cedermi il suo medaglione Oh, non è vero che è stato inutile A me il tuo comizio è piaciuto un sacco Tu eri l'unica presente Sono l'ammiratrice numero uno di Bonnie Bale Vota per lei se furbo sei Ti prego, il giornale dice che sono sotto di ben 40 punti Il vecchio sindaco BB Kiss era praticamente la vittoria in pugno Sai che conquista la gente ottiene sempre una montagna di voti, Polly A scuola è riuscita a farsi eleggere presidente del comitato del ballo Anch'io ho votato per lei Che cosa dovrei fare? Chiedere a quella piccola e insopportabile a rivista di gestire la mia campagna elettorale? Potere mini Polly! Non so come facciano i cavalli a mangiare questa robaccia Io potrei mandarlo giù solo se fosse spremuto a freddo e classificato come biologico Dammi il medaglione! Potere mega fatti! Scappiamo! Presto! Da questa parte! Trovate! È ora di velocizzare le cose Potere mini Polly! Maianer! Le ho tiro, Gigi! Non ci siamo già incontrati A me sembra di riconoscerti La vuoi smettere di rotolarti per terra come un maiale, Gwen? Dobbiamo sbrigarci e prendere il medaglione! Non ci vedo più! Gwen, la pianti con quel maiale? Se vuoi il distintivo da astronoma devi conoscere le costellazioni Quelle stelle a forma di granchio rappresentano il segno del cancro A me sembra di tutto tranne che un granchio Queste costellazioni non hanno alcun senso Immaginale come diamanti nel cielo Diamanti! Oh, io sono forte qui! Quali tagli e quanti carati? Non guadagneremmo mai Il distintivo insegna qualcosa a Layla Oh, guarda! Ti sei seduta su una pietra perfettamente rotonda Era l'ultima cosa che mi mancava per attirare la fanciulla spettrale Ah, Tori adesso sarà così orgogliosa di me Dov'è... Polly! Wow, eccola, questa è lei! I fantasmi esistono veramente! Ora è il momento di incontrarsi Se solo riuscissi a capire dove stai andando C'ha quasi raggiunto! Corriamo! Come se ci fossero i soldi al centro commerciale! I fantasmi tendono trappole? Pensate che ci mangerà! Spero di no! La mia sciarpa è tessuta a mano Ed è fatta con la più fine lana di yak tibetano Non preoccupatevi, adesso ci leviamo dai guai Potere mini polli! Uh, la qualità dei fili di questa rete è eccelsa Missione compiuta, mia cara Gigi! Gwen! Sapevo che i fantasmi non esistevano Peccato che quelle streghe che vogliono rubarti il medaglione Ne rimpicciolire tutti all'Italton siano reali Finalmente! Adesso ti ho catturata, Polly Pocket! Ehi, mi lasci andare subito! Fortuna che ho i guanti! Anche se sei microscopica, i tuoi denti sono molto affilati! È stato un piacere, piccola marmocchia! A tutti ragazzi! L'impegno con mio padre durerà solo un minuto Faccio il mio dovere e voi portateli in piscina Polly! Aspetta, prima dobbiamo rimpicciolirli Giusto! Allora, gente, seguitemi! La strepitosa festa acquistata per partecipare avrà luogo sul pianeta Marte! Ma io non vedo niente! Ebbè, Roma, dovete fidarvi di me Questa sarà l'esperienza più sicura e naturalmente più chic E più buia della vostra vita Stiamo per partire Prendetevi per mano e preparatevi a compiere il vostro viaggio nello spazio! Adesso chiudete gli occhi e cominciate a sognare La più astronomica e divertente festa mai fatta prima! Voglio la festa speciale! Potere mini polli! Da questa parte! Non aprite gli occhi, altrimenti vi rovinerete la sorpresa! Siete pronti? Ora apriteli! Tuffatevi! O nuotate! O immergetevi! O entrate in acqua scendendo gli scalini a passo lento e molto più sicuro E poi godetevi l'ottimo gelato Saturno e il super frullato via Lattea! E non perdetevi nessuno degli incredibili eventi della serata! Una sfilata di moda! Un'esifizio dell'avvivo! E un tuffo dallo spazio cosmico! Una vera sfida eseguito da polli! Finora è stato facile! Sono tutti a posto! Vado ad aiutare mio padre! Corlei preta! Non mi dona questa gradazione di verde! Sei proprio bella! Mio padre probabilmente è troppo modesto e non gliel'ha detto ma è uno dei migliori architetti della città! Ehm... Polly? Sì! Sì! E ha un cervello che è davvero geniale! E si trova nella sua testa, già! Ma il centro ricreativo è un progetto che gli sta molto a cuore! È un posto in cui ogni famiglia di Littleton può sentirsi come a casa! Sì! A casa! Dove a tavola ci si mette la cuffia da bagno! Oh! Questa? Non è una cuffia! Serve a impedire che i capelli si arruffino mentre dormo! Ma visto che non penso che mi addormenterò durante la cena! Sì! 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 Let's go! Let's go! Drop it! Come on, Polly! Park it! Let's go! Let's go! Drop it! Come on, Polly! Park it! Tiny power! Seize the day! Now go big! And do it all again! Ehm...